Miss Estate 2014 e ancora Miss Mamma! La signora assunta di Miss Mamma! Vai! Dai faccia una paura! Le bambine andate dietro! La signora assunta di Miss Mamma! Vai! E' un numero duro di Miss Mamma! Allora il bambini si può preparare nel frattempo! Vai! Dura tre minuti! Allora volete andare un po' dietro? Vai! E' un numero duro di team! Poi vieni qua! Un numero duro di tezz! Vieni qua! Mi nasce! Un attimo Vai Fate attenzione per la giuria e per le mamme Numero 16 La numero 16 Miss Mamma Allora, numero 3 Numero 3 Miss Mamma 2014 La numero 3 La numero 3 Miss Mamma 2014 La medaglia Vince Primo posto di Miss Mamma A San Giovanni Lei la numero 1 Patti la sfidata Vai Un appunto Pietro, grazie per le mamme che sono intervenute Primo posto di Miss Mamma Numero 1 Miss Mamma Auguri Mamma Algunero 1 Pai Dei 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 Grazie a tutti.